Le minacce al governatore suscitano indignazione. Oggi il Comitato per la Sicurezza. Un anno fa Monsignor Alessandro Damiano veniva consacrato vescovo di Agrigento. I docenti dell'università contrari al Green Pass. Panoramica sulla domenica calcistica, interviste agli allenatori dell'Acragas e del Casteltermini. Benvenuti su TVA. Le minacce al governatore della Sicilia Musumeci, le reazioni e oggi Comitato per la Sicurezza, il servizio di apertura. Un ordigno rudimentale contenente 1 chilo di materiale esplosivo collegato a una batteria da 9 volte è stato fatto brillare dagli artificieri della Polizia di Stato vicino a Binari, a Militello, Val di Catania. L'ordigno era stato trovato alle 8:55 di ieri dai carabinieri che hanno informato la polizia ferroviaria competente per l'inchiesta. Accanto all'ordigno gli investigatori hanno trovato un biglietto di minaccia rivolto al presidente della regione siciliana Nello Musumeci. Gli artificieri della polizia di Catania sono stati impegnati diverse ore anche sotto la pioggia per mettere in sicurezza l'ordigno e dunque esploderlo per sempre. È la terza volta che nella zona vengono ritrovati biglietti di minacce contro il governatore, in passato anche contro il sindaco Giovanni Burtone, ex deputato nazionale del PD. Indaga la polizia coordinata dalla procura di Caltagirone. Sul caso il prefetto di Catania, Maria Carmela Librezzi, ha convocato per stamane il comitato provinciale per l'ordine e la sicurezza. Il biglietto di minaccia rivolto al presidente della regione siciliana, Nello Musumeci, era a pochi metri dall'ordigno. Secondo indiscrezioni conterrebbe riferimenti alla rete 5G. Il ritrovamento di una bomba e di una lettera di minaccia rivolta al presidente Musumeci è inquietante. Saranno gli inquirenti a chiarire i contorni di questa vicenda, ma una cosa è certa: il clima di odio e violenza, non solo verbale, che viene sempre più spesso alimentato strumentalmente, pericoloso e ormai dilagante. E quanto si legge in una nota della giunta regionale siciliana che manifesta solidarietà al governatore Musumeci per le minacce nei suoi confronti. Non nascondiamo la nostra preoccupazione, anche perché si tratta della ennesima intimidazione che riguarda il presidente. A lui con affetto, la vicinanza e solidarietà della giunta di governo, sicuri, conclude la nota, che non si lascerà intimidire e andrà avanti con il coraggio e la determinazione di sempre. Siamo al fianco del presidente Nello Musumeci per le vili minacce nei suoi confronti e certi, ben conoscendolo, che non si farà intimidire. Il nostro auspicio è che le indagini facciano luce su queste inquietanti vicende e permettano di risalire agli autori dell'ignobile gesto, così afferma Alessandro Aricò, capogruppo all'ARS, di Diventerà Bellissima, il movimento fondato da Musumeci. Vicinanza, affetto e solidarietà viene espresso anche dai parlamentari regionali Pino Galluzzo e Giusy Safarino. Stavolta, aggiunge Savarino, non siamo davanti al clima di odio. Non siamo più di fronte ad una offesa o alle tante minacce sui social. Qui c'è una bomba ed è un fatto di una gravità enorme. Sono certa che il presidente Musumeci non si lascerà scalfire nella sua azione di governo. Messaggi di solidarietà sono stati inviati anche da altri gruppi politici all'ARS come Fratelli d'Italia, dai popolari autonomisti, Idea Sicilia e ancora. Non si può che esprimere condanna per una intimidazione che avrebbe potuto avere gravissime conseguenze. Solidarietà al presidente Musumeci per le minacce di morte che gli sono state rivolte in una lettera rinvenuta all'interno di un pacco esplosivo. Lo dichiarano invece deputati regionali di Attiva Sicilia. Auspichiamo, concludono, che i responsabili di un atto tanto ignobile vengano rapidamente identificati ed assicurati alla giustizia. Messaggio di solidarietà anche da parte del commissario per l'emergenza Covid a Palermo, Renato Costa. Il segretario regionale dell'UDC Decio Terrana e il segretario provinciale Silvio Alessi esprimono la solidarietà al presidente Musumeci e lo sdegno per l'azione criminale. Primo anniversario di ordinazione episcopale ieri per Monsignor Alessandro Damiano, arcivescovo di Agrigento. Trapanese di nascita, il presule è stato vicario generale della diocesi di Trapani. Ad aprile dello scorso anno Damiano era stato nominato vescovo coadiutore di Agrigento.
Forte maltempo in provincia di Siracusa. Il capoluogo è stato interessato da una bomba d'acqua, mentre a Rosolini c'è stata una tromba d'aria con tetti scoperchiati e danni alle auto parcheggiate. Diverse le zone di Siracusa allagate, interessate dalla forte pioggia Marzamemi e Pachino. No al Green Pass all'Università di Messina, docenti contrari. Non solo non siamo Novax, molti di noi siamo vaccinati con una doppia dose, altri hanno altro tipo di immunità. Il problema che ci si pone è la mancanza di libertà che viene data alle persone, la sopraffazione che si cerca di espletare intanto con una costrizione non fisica ma economica, cioè la perdita del posto di lavoro, la perdita della possibilità di fare esami, la perdita di possibilità di poter viaggiare, di potersi spostare, funzionale a creare una categoria di persone senza diritti o con meno diritti. Questo lo reputiamo insopportabile e assolutamente legato e funzionale a quanto è cominciato a capitare 1 anno e mezzo fa, con il dilagare della paura, l'alimentare la paura, e dalla paura inevitabilmente originano le tirannidi e le sopraffazioni del forte sul debole, della maggioranza sulla minoranza. Riteniamo che oggi si debba intervenire per bloccare questa spirale che non può portare assolutamente nulla di positivo per la società. In questo momento o ha il Green Pass per il vaccino o deve fare il Green Pass con il tampone, fatto per nulla facile e soprattutto sistematicamente quasi impossibile, perché sono tamponi che vengono, a parte a costare tanto, con una certa invasività, e soprattutto non sempre si riesce ad avere subito il QR code che è necessario per poter passare ai varchi che sono stati allestiti con dei vigilantes in divisa che bloccano gli studenti e i professori e il personale non docente all'ingresso dell'Ateneo. Siete 150, ma considerando la vastità, insomma, non siete pochi intanto? Diciamo che nel 1931 i docenti che non presero la tessera del partito fascista erano 11, si scoprì ovviamente molto dopo che la ragione era dalla loro parte e non dalle migliaia che si tesseravano. Ma detto questo, siamo in 150 perché siamo partiti adesso. Una rete di chat, ci siamo confrontati e abbiamo deciso di fare un documento. Siamo 150 più o meno in contatto da anni, molti di noi, diciamo 2 o 3 gruppi che eravamo in contatto, abbiamo deciso di stare insieme, abbiamo fatto un documento unico, ma questo non significa che sono 150 soltanto i docenti che si oppongono. In questo momento ci siamo manifestati all'esterno questi. Tenete presente che molti si spaventano delle conseguenze, le conseguenze che possono avere nell'accademia, le conseguenze che possono avere nella loro carriera, ed è una cosa ancora più inquietante. Cosa sperate di ottenere alla fine, al di là della presa di posizione? Perlomeno cosa proponete in alternativa? Speriamo intanto che si possa diminuire questo stato di paura che sta generando questa spirale di violenza a carico delle idee, violenza a carico delle persone, dei redditi, eccetera, e che si possa procedere come gli altri paesi del mondo stanno facendo, senza misure coercitive come quella del Green Pass, o addirittura, come è stato ventilato ieri dal Presidente del Consiglio, che il mondo ci invidia, che ha dichiarato che vorrà introdurre l'obbligo vaccinale. Io mi domando, l'obbligo vaccinale inseguendo le persone forse per strada o prendendole con l'ambulanza o facendo che cosa? Il panorama, badate, che è molto inquietante. Presentato a Grotte il libro di Franco Lamendola. Ascoltiamo l'autore. Il libro vorrebbe essere una narrazione parallela di 2 momenti storici contestualizzati in 2 archi temporali diversi. Da una parte abbiamo appunto la storia bisecolare delle zolfare di Sicilia, che inizia a fine Settecento e si chiude soltanto alla fine degli anni 70 del secolo scorso. Una pagina non abbastanza raccontata
sia dalla letteratura, ma anche dal mondo della scuola, dalla filmografia, dalla cinematografia, non abbastanza raccontata sia per la durata, stiamo parlando di quasi 200 anni di storia, ma per gli scenari sociali che si celavano dietro questa pagina, che non è stata una pagina di ricchezza, al contrario di quanto si possa pensare, ma una pagina di dolore, di sfruttamento. E mi riferisco soprattutto al dramma dello sfruttamento e dello schiavismo dei minatori e dei carusi che andavano a lavorare nelle viscere della terra in profondità in condizioni disumane. E dall'altro lato, in parallelo, abbiamo invece quello che è l'ultimo quarantennio di questa storia mineraria, in cui viene contestualizzata e incastonata la figura di Totò, l'ingegnere delle miniere, così veniva chiamato, e qui abbiamo appunto la caratterizzazione del personaggio, la più oggettiva possibile. Bene, a tenere insieme queste due narrazioni, questo nucleo tematico, abbiamo appunto due metafore che aprono e chiudono il libro: l'alba e il tramonto. L'alba, con cui si apre la giornata, segna l'inizio di tutto, della storia di Totò e dell'era mineraria, e il tramonto segna la fine di tutto. Grave lutto per le famiglie Notonica e Tropiano per la morte della signora Assuntina Notonica, mamma dei colleghi Margherita e Giovanni Trupiano e suocera del direttore Arturo Cantella. I funerali verranno celebrati domani alle 11 nella chiesa di San Gregorio. Assuntina Notonica si è distinta per virtù non comuni. Di animo nobile, ha avuto un rapporto speciale soprattutto con i nipoti, che si sono presi cura di lei fino all'ultimo amorevolmente. Una persona speciale, nonna Assuntina, che ha saputo farsi amare per il suo carattere gioviale e per le manifestazioni di affetto che sapeva esternare sempre con dolcezza. TVA si associa al cordoglio dei familiari, in particolare dei colleghi Margherita e Giovanni, e del direttore Arturo Cantella. L'autovelox sulla statale 640 nei pressi della rotonda degli scrittori in territorio di Agrigento è stato abbattuto da un'auto. I carabinieri che stanno indagando sull'accaduto dovranno stabilire se è stato un incidente o si è trattato di un gesto premeditato dell'automobilista che subito dopo si è dileguato. L'autovelox ha funzionato benissimo da deterrente in una zona teatro di diversi incidenti dovuti alla velocità. Arrestato a Palermo per estorsione un commercialista amministratore giudiziario. Il commercialista Antonio Lo Mauro era considerato il nuovo nella gestione dei beni sequestrati a Palermo, l'antimafia dalle carte a regola dopo il ciclone giudiziario che aveva spazzato via la sezione misure di prevenzione presieduta da Silvana Saguto, e invece anche lui era caduto nell'oblio del marcio. Stamane è finito agli arresti domiciliari con l'accusa di estorsione aggravata, un'indagine del nucleo di polizia economico-finanziaria di Palermo coordinata dal procuratore aggiunto Sergio De Montis e dalla sostituta Claudia Ferrari. Ha scoperto che il nuovo amministratore giudiziario delle Cave Buttita di Bagheria avrebbe preteso il pagamento di 5.000 euro in 2 tranche dalla sua consulente fiscale e contabile e le avrebbe fatto pagare anche un debito di 6.240 euro che aveva nei confronti di un altro professionista. E così nuovo e drammatico buco nella gestione dei beni sottratti alla mafia. Lo Mauro, che ha 54 anni, era stato chiamato a sostituire il pupillo dell'ormai ex giudice Saguto, l'avvocato Gaetano Cappellano Seminara, il re degli amministratori giudiziari di Palermo, e il risultato è stato del tutto fallimentare. A denunciare il commercialista è stato un suo collega amministratore giudiziario, un ingegnere che ha raccolto lo sfogo della vittima. Convocata in caserma, la consulente ha confermato in lacrime. Ha detto di essere stata costretta a pagare quelle somme per non perdere l'incarico che gli era stato affidato da Lo Mauro. Ero confusa e turbata, mai mi sarei aspettata una simile richiesta, ha affermato.
Le indagini dei finanzieri coordinati dal colonnello Gianluca Angelini dicono che 5.000 euro sarebbero stati pagati nell'estate 2017 nello studio del commercialista arrestato in via Tripoli, numero 13, a pochi passi dal Palazzo di Giustizia. I 6.000 euro invece fra il 2018 e il 2019 in 2 tranche. La giudice delle indagini preliminari, Cristina Lobue, parla nel suo provvedimento di molteplicità e gravità delle condotte per cui si procede, indicative di totale spregiudicatezza e indifferenza rispetto ai canoni della correttezza professionale. Lo Mauro sembrava davvero il nuovo, aveva conquistato la gestione di 10 amministrazioni giudiziarie, tanta era la fiducia che in lui riponeva il tribunale. Ora verrà sospeso da tutti gli incarichi. Della finanza concludono così: prosegue l'azione delle Fiamme Gialle palermitane con il coordinamento della locale Procura della Repubblica a tutela della corretta esecuzione delle delicate funzioni connesse allo svolgimento delle procedure di amministrazione straordinaria delle imprese oggetto di sequestro e confisca. Giornata del Tricolore 2021 a Custonaci il 25 settembre. È un auspicio peraltro che in qualche maniera rivendicò De Gaulle nell'immediato secondo dopoguerra, ed è una logica a cui credo bisogna approcciarsi per affrontare sostanzialmente il tema dei temi, che è appunto l'Europa, cioè tutto ciò che poi alla fine va a regolamentare la vita di ogni cittadino in un contesto globale, e quindi l'Europa assolutamente assume una sua dimensione sostanziale ed importante. Affrontarlo quest'anno attraverso tutta una serie di amici, con tutte le fondazioni, gli istituti culturali, i centri studi che come ogni anno appunto ci fanno da partner, ma non soltanto loro, tantissimi altri amici come parlamentari sia sul piano nazionale che europarlamentare, per in qualche maniera sviscerare dei ragionamenti attorno a questo concetto. Da questa giornata tricolore possono venire fuori, come del resto è accaduto sempre quasi ogni anno, delle riflessioni che poi magari vengono riproposte in altre sedi, anche sedi appunto parlamentari, e questo è l'auspicio che il Centro Studi Etnogrammatico attraverso questa iniziativa ogni anno si ripromette, ed è quello appunto di riflettere, di ragionare per poi magari porre in essere in maniera concreta, pragmatica, tutto ciò che emerge da queste iniziative poi sul piano appunto pratico. L'entusiasmo cresce ed è quello che ci spinge a fare queste e anche altre iniziative. Nona edizione, nonostante tutto ciò che ci circonda dal punto di vista appunto della pandemia, che purtroppo è ancora in atto, ci vedrà protagonisti a Custonaci, all'Hotel Villazzina. È un appuntamento ormai stabile, l'ultimo sabato di settembre ormai da diversi anni. Qualcuno in taluni casi magari si fa presente di essere disponibile a venire. Questo è il merito di non aver mai mollato la ciclicità dell'evento, che assume una sua dimensione. Se riesce a farlo anche bene, è chiaro che questo riscontro è ancora maggiormente positivo. Già ci ha dato conferma la senatrice Isabella Rauti, Roberto Menia che dovrebbe venire, Massimo Magliaro, 2 europarlamentari che sono Giuseppe Milazzo e Raffaele Stancanelli, altri parlamentari nazionali, Carolina Varchi, altre figure comunque importanti che magari in questo momento non rivestono ruoli diciamo diretti, però lo hanno avuto. Rivedere tutto un mondo che ha delle affinità culturali, storiche, tradizionali, e che riconosce nella città di Custonaci quella sua emblematicità tricolore, che certamente non è merito mio, ma è il merito innanzitutto della persona a cui abbiamo intitolato il centro studi, che è appunto Etnogrammatico, che in questi luoghi ha scritto veramente pagine straordinarie per quanto riguarda tutto il contesto che è legato, ecco, all'aspetto della nazione, all'aspetto dell'identità di patria, all'interesse nazionale, ecco perché quest'anno la logica ruoterà attorno appunto all'Europa. Un'iniziativa culturale che mi auguro possa avere dei riverberi, come del resto lo è stato nel passato, sul piano nazionale anche a distanza di mesi, e molti media seguiranno l'evento. Quest'anno oltretutto registreremo per intero la manifestazione, anche dei siti diciamo tematici seguiranno l'evento perché saranno molto vicini a noi. Quello che diremo a Custonaci poi sarà occasione di spunto, di riflessione un po' in tutta Italia. Tra domani notte e mercoledì a partire dalle 23 fino al termine previsto per le ore 3 verranno effettuati dei blocchi temporanei della circolazione in prossimità di Vicari sulla statale 121. Nell'ambito dei lavori di ammodernamento della statale nel tratto Palermo-Lercara Friddi è necessario procedere, informa l'ANAS, alle prove di carico del viadotto Pecoraro 1. Gay Pride a Catania. Apprezzabile l'invito a vaccinarsi da parte dei partecipanti.
Manifestazione con grande afflusso di pubblico e c'è anche questa particolarità, la possibilità di vaccinarsi. Avete lanciato anche voi un messaggio preciso. Esatto, un messaggio importante, preciso e puntuale, che noi siamo a tutela della salute pubblica, in primis perché abbiamo scelto questa piazza Nettuno, quindi distanti dal centro, rinunciando al corteo storico del Catania Pride e alle piazze storiche. Questo è stato il primo messaggio. Il secondo, che è una manifestazione statica, quindi non a corteo, e in terzo con la collaborazione dell'azienda sanitaria ospedaliera, che ringraziamo, abbiamo predisposto appunto il centro vaccinale per permettere alle persone che ancora non l'hanno fatto di approfittarne e vaccinarsi. Quindi stiamo facendo tutto secondo le regole e anche di più per quanto riguarda appunto la pandemia, senza però perdere la voglia e il diritto di manifestare, perché ce n'è di bisogno in questo momento. La piazza si sta riempiendo, quindi sta facendo, questo è un lato positivo, perché la gente ha voglia di manifestare, perché ancora siamo lontani dal DDL, dall'approvazione del disegno di legge Zan, anzi le acque sono veramente turbolente. E da questa piazza lanceremo un messaggio chiaro: meglio niente che una legge pasticciata per via di partiti come Italia Viva che si sono schierati con la destra per la modifica. Meglio la dignità, meglio rinunciare e continuare a combattere finché non arriviamo veramente a una legge che tuteli la comunità LGBT, fino a che anche non perdere lo smalto delle nostre battaglie primarie, che sono il matrimonio egualitario, che non è un'unione civile, le adozioni e il riconoscimento da parte dello Stato dei figli delle coppie omosessuali, che oggi non avviene. E da questa piazza lanceremo questo messaggio senza snaturare lo stesso Pride. Quindi, a parte i cosiddetti comizi politici, ci sarà anche lo spazio colorato del Pride, la musica, che fa parte essa stessa dello spazio politico di un Pride. La grande partecipazione è sinonimo di coesione? La grande partecipazione sicuramente da parte della comunità, un senso di coesione quando viene richiamata a scendere in piazza. Dall'altra parte ci sono anche tanti cittadini e cittadine che non fanno parte della comunità LGBT ma sposano le nostre battaglie. Questo è il bello, il messaggio che lancia la città di Catania. La possibilità di fare questa manifestazione malgrado il momento che è ancora di pandemia? Malgrado, esattamente, ma cercheremo di rendere, appena si comincia, il distanziamento ovviamente sociale e l'uso delle mascherine. Come ho già detto, abbiamo scelto questa piazza perché è ampia, perché è areggiata lontano da palazzi, a differenza delle piazze storiche come Piazza Università o Piazza Teatro Massimo, perché rischiavamo lì di fare assembramenti maggiori. E quindi stiamo facendo tutto in maniera appunto di salvaguardare anche la salute pubblica. Grazie. Vediamo adesso quali sono gli obiettivi della REA, l'Associazione Emittenti Televisive e Radiofoniche. La grande tradizione artigianale è sempre stata uno dei punti forti dell'economia italiana, insieme a quello delle piccole e medie imprese. Ebbene, da almeno 5 anni assistiamo a una continua chiusura delle imprese artigiane. È in atto una degenerazione del sistema, per cui si impone una presa di coscienza che superi questo ostacolo. L'Associazione Culturale Artigiana.it propone la manualità e l'ingegno supportati da leggi nazionali a misure per bloccare la tendenza a questo fallimento e reinnescare un circuito virtuoso teso alla formazione delle piccole industrie che hanno fatto la ricchezza della nazione nonostante la mancata coscienza critica della politica. È necessario rivitalizzare l'artigianato italiano con i fatti, con la riduzione di costi fissi e delle tasse, e non con le parole. L'artigianato è alla base dell'arte ed è un tesoro per il mondo intero. Ci vuole un piano di rilancio fuori dagli schemi, che sono decadenti, del political correct e simmiottato dall'Italia, che è incapace di avere un pensiero critico. Bisogna sostenere alla base la rinascita con l'elezione del capo dello Stato in modo diretto e popolare, caratterizzare questo cambiamento, caratterizzarlo veramente. Io conto molto anche sul sostegno degli organi di informazione a livello locale, naturalmente. Insieme ad altri settori produttivi dobbiamo creare una grande e incisiva alleanza dell'Italia che conta nella realtà produttiva e respingere chi usurpa la coscienza nazionale, liberalizzando tutte le leggi che paralizzano l'impresa. Nutrirsi, vestirsi, con un tetto curarsi e istruirsi, un'assistenza legale umanitaria, ricevere e dare, correre
passione. E adesso la pausa per la pubblicità, tra poco. E siamo giunti allo sport calcio, panoramica della domenica di Carmelo Lentini. Un gol di Marco Cantavenera nel primo tempo consegna una vittoria importante anche ai fini psicologici al Casteltermini, che dà non solo morale alla compagine di Pino La Bianca in vista dell'inizio del prossimo ed impegnativo torneo di eccellenza. Ne è uscita fuori una gara piuttosto tattica, con fraseggi insistenti e talvolta anche errati. Più arrembante e battagliero il Casteltermini, lezioso e sornione invece l'Acregas. Il risultato si sblocca nel secondo tempo grazie alla rete appunto di Cantavenere, che sfrutta un assist del giovanissimo Giuliana, che trova impreparata la retroguardia biancazzurra. Il gol suona come un campanello d'allarme per la compagine dei Templi, che cerca di reagire nel vano tentativo di pareggiare le sorti dell'incontro con due nitide occasioni da rete da parte di Gambino e Lavardera. Poi nel finale di gara un atterramento in aria di un attaccante Granata obbliga l'arbitro ad assegnare un calcio di rigore ai locali. Sul dischetto si presenta la cognata, ma il tiro viene intercettato dall'attento portiere Di Carlo, che così evita i supplementari. Non succederà più nulla sino alla fine, per cui a passare il turno di Coppa è proprio l'Acregas, forte del risultato acquisito all'Esteneto nella gara di andata che, ricordiamo, fu di 2-0. Un pareggio che lascia scontenta la dirigenza gragantina e che, per bocca del DG Giuseppe Deni, preannuncia l'arrivo di 3 calciatori over che renderebbe la squadra molto più competitiva. Queste le sue testuali parole. Contro il Casteltermine ho visto un'Acregas svogliata e superficiale, non sono contento della prestazione. Fatichiamo in fase realizzativa, in settimana arriveranno 3 big per rafforzare l'organico. La squadra ha sbagliato l'approccio alla partita ed è mancata in alcuni giocatori che sono apparsi leziosi e privi di mordente agonistico. Ho notato un certo menefreghismo in campo e questo non deve mai più succedere per rispetto dei tifosi, della società e della gloriosa maglia che si indossa. L'unica cosa buona è il passaggio del turno. Siamo consapevoli che l'Acregas ha un organico numericamente carente, costruito in pochi giorni. Facciamo fatica a tirare in porta nella fase realizzativa, ma i tifosi possono stare tranquilli perché già da questo martedì, prima dell'inizio del campionato, puntelleremo ulteriormente la squadra. Abbiamo concluso infatti l'accordo con 3 giocatori di assoluto valore che sono certo ci aiuteranno a disputare una stagione da protagonisti. Intanto questo lunedì nei locali della FIGC Sicilia si è venuta a conoscenza della composizione della prima giornata del campionato d'eccellenza che inizierà domenica prossima, 12 settembre. L'Acregas debutterà all'Esteneto nel derby con lo Sciacca. Queste le partite in programma: Acregas Sciacca, Cus Palermo Monreale, Canicattì Marsala, Castellammare Casteltermini, Don Carlo Misilmeri Mazzara, Enna Profavara, Parmonvalle Nissa e Mazzarese Marineo. E sempre per il calcio ascoltiamo le interviste di Tonino Butera agli allenatori dell'Acregas e del Casteltermini. Mister Anastasio, oggi era importante per l'Acregas superare il turno, ci è riuscito, che idea si è fatto di questa partita? No, io ripeto, ho detto già al suo collega, non mi esalto nelle vittorie, non mi deprimo nelle sconfitte. Naturalmente ancora siamo alla seconda di Coppa Italia, la seconda uscita a livello ufficiale. Questa è una squadra che ha 15 giorni che lavoriamo insieme e 15 giorni di grandissimo sacrificio. Sicuramente l'unica nota negativa che posso dire è sull'atteggiamento. L'atteggiamento deve essere un atteggiamento molto diverso rispetto a quello che abbiamo fatto soprattutto il primo tempo, però non ci scordiamo che abbiamo fatto la prima di andata, l'abbiamo fatta come una grande squadra. Però l'atteggiamento deve essere sempre unico, deve essere sempre costante. L'unica cosa che non può mancare è l'atteggiamento a questo campionato. Una squadra che ha comunque un ottimo possesso palla, si è visto, però ha sofferto un po' le ripartenze degli avversari. Ma guarda, innanzitutto ci sono stimoli diversi perché loro venivano da un 2-0 e quindi dovevano recuperare, quindi era quasi scontato che loro sulle ripartenze erano
erano molto più organizzati, diciamo. Possesso palla, il possesso palla mi sta bene, abbiamo fatto un gran possesso palla, però ripeto, non mi piace l'atteggiamento che abbiamo avuto il primo tempo, questo è da eliminare, da tagliare subito dalla mente, perché se no non si va da nessuna parte. Una Gragas comunque che ha a suo vantaggio il discorso che è una squadra per 10 undicesimi nuova, con un nuovo allenatore, quindi si deve lavorare ancora molto. Ma guarda, a me alibi non mi piacciono, questo non vuol dire niente, l'unica attenuante è che in corso d'opera è stato cambiato un po' di qualcosa, però questo non vuol dire che uno può venire a Casteltermine ma come se fossimo stati a Enna. Ecco, le partite vanno prese tutte quante allo stesso modo, se giochi con la prima, se giochi con l'ultima, secondo me devono essere prese sempre, ecco, in un unico modo. Mister, vittoria di prestigio contro l'Agragas, ma soprattutto un Casteltermine che rispetto all'andata sembrava un'altra squadra. No, ma diciamo che abbiamo fatto una buona gara. Io sono sempre del parere che nel calcio ogni partita va sempre giocata allo stesso modo. Sicuramente non eravamo dei blocchi domenica scorsa e non siamo dei fenomeni ora. Siamo una buona squadra che se riesce a lavorare in un certo modo, se riusciamo a fare quello che abbiamo in mente per cercare di completare questa squadra, perché è innegabile che questa squadra ha bisogno di una prima punta. E poi per me è stato anche difficile, perché tutti a parlare domenica scorsa ad Agrigento, io il venerdì si era infortunato a San, che è un pilastro della difesa, si è rotto il crociato e quindi non è facile dall'oggi al domani per una squadra come il Casteltermine trovare l'assetto giusto. In settimana c'è stato più tempo, abbiamo lavorato nel modo giusto, ci siamo preparati bene, abbiamo fatto una buona partita, siamo mancati in alcune situazioni perché molto probabilmente quello che non riuscivamo in alcune circostanze importanti, non riuscivamo a far salire la squadra davanti, però dietro sono stati perfetti, è innegabile che malgrado l'assenza, dopo che ci siamo ricompattati, ho parlato con Silla tutta la settimana, ricordiamoci che è un attaccante ma ha fatto l'esterno di difesa, di terza linea e quindi è stato importante. Vediamo. Il Casteltermine ha avuto anche l'occasione di pareggiare e poi possibilmente andare a rigore negli ultimi minuti, un peccato alla fine, dico. Giocarsela anche ai calci di rigore sarebbe stato bello per la squadra granata. Sì, sicuramente, io sono soddisfatto della prova, poi alla fine l'episodio ci può stare, nel calcio di rigore ci può stare che si sbaglia, quindi non è che chi non opera non sbaglia nella vita. Io ho fatto il calciatore, i miei ragazzi lo sanno, io lo dirò, se tu prendi gol perché magari fai un errore banale, l'importante è che loro tatticamente cercano di seguire sempre le mie direttive, per il resto io non ho nulla da rimproverare. Figurarsi se vado a rimproverare un mio giocatore che sbaglia il calcio di rigore. È tutto, grazie per la vostra attenzione e arrivederci.